Sai Miss Makeup, dobbiamo andare ad una festa. Mettiamo un po' di ombretto. E gli orecchini viola. E lo smalto rosso sulle unghie. Wow! Acqua fredda, su il rossetto. Acqua calda, giù il rossetto. Dai, riproviamo! Su il rossetto, giù il rossetto. Ecco fatto. Così alla festa sarai la più bella. Miss Makeup, la prima bambola che si trucca e si strucca. Mettiamo dai!